Ciao Don, ci mancherai? Sono stati tre anni fantastici A parte però per i coppini Per tutte le parvacce Non mi viene a ridere Ciao Don, ci mancherai e buona fortuna Grazie a Don Andrea Che ha avuto fiducia in me E lo ringrazio E niente, ho un avvenire migliore E niente, sono molto contenta Che ha avuto fiducia in me Grazie a Don Ciao Don, buona fortuna, ci mancherai Ciao Don, ci mancherai molto Ciao Don, grazie di tutto E buona fortuna Ciao Don, sono stati belli questi anni insieme Spero che ti troverai bene nella nuova parrocchia E buona fortuna Don, ciao Sono stati tre anni comunque belli Molto belli dai E in cui siamo cresciuti A mio parere tutte e due Perché comunque io sono una fase di crescita E te sei appena diventato Don E quindi spero che questa esperienza sia stata molto bella e importante per te Sono sicuro che ti mancherà il mio atteggiamento da ciapa grande Quello sicuramente E grazie perché mi hai comunque dato una mano a mettermi in gioco Anche come animatore ad esempio E poi perché comunque ho passato sicuramente ai buoni momenti In campeggio Ma anche a catechismo In oratorio in generale Quindi in bocca al lupo per il futuro Sicuramente ci rivedremo E grazie mille di tutto Ciao Don Volevo ringraziarti per questi tre anni Sono stati tre anni fantastici all'insegna del divertimento E soprattutto ti volevo ringraziare come tu ti poni verso noi ragazzi Per avermi dato l'opportunità di fare il GREST Che è stato un anno fantastico Un GREST fantastico tra l'altro E niente non so più cosa dire Quindi ti dico in bocca al lupo per la tua nuova esperienza Spero che ti vada Non come la serata finale del GREST che hai detto vadi Al meglio Spero che ti vada al meglio E in bocca al lupo Va bene? Sì Ciao Don Buona fortuna Ciao Don Buona fortuna per tutti Ciao Ciao Don In bocca al lupo Ci mancherai Ciao Don Sono stati tre anni fantastici In bocca al lupo Ciao Don Anche se collaborare è stato difficile e intenso Abbiamo imparato comunque diverse cose In culo alla balena Ciao Don Ciao Don Mancherai tanto 2 1 E' Grazie!